La ragazza è viola. Ogni cosa che fa è eccessiva. Punta i piedi per terra, troppo distanti l'uno dall'altro. E quando sta ferma, e quando cammina, d'un'altra razza davvero. Nell'eccentrico margine, in sé tutto centrifuga, in fuga dal centro. Primo passo verso la conoscenza. Scopre che è possibile alterare il tasso. Non far vedere! Io ti vedo. La ragazza viola mangia in piedi camminando. Ha imparato dai cani a mangiare senza fermarsi. Ha disimparato la buona educazione. Ha imparato a disimparare. E invece questa libertà. Io ho tutto. Tutto. Proprio tutto. Stammi lontano. Sono un angelo azzurro. Sono tua madre. Sono la figlia dimenticata a casa, andata via. Sono il mio e sono il tuo incubo che si scioglie a cento al mondo. Come fune di mongolfiera, sferzando le nuvole, io sono tutto! Da me stessa. Non saper uccidere il tempo, questo è il mio talento. La ragazza in viola si dirige verso l'alternativa come fosse l'unica porta di un palazzo in fiamme. Fosse pure dall'altra parte del mondo, parte verso meravigliose comuni. Parte verso luoghi oscuri, colmi di luce. Non si è mai fermata. Mi ha sempre costretto a viaggiare. Ti ho salvata. È la prima volta che sento la sua voce, dopo tanto tempo. Allora una moto parte sgommando, lanciando sassi sul presente. Lei è lì, con la trama evidente del vestito viola. Mi sembra ancora di sentirlo sulla pelle. E la carne, com'era lucida la carne. Quei capelli, quanti! La ragazza in viola lancia un urlo lungo che ferma ogni cosa, un urlo fatto di navi, di auto, di persone, un urlo fatto di tende, di sedie, di tavolini, di bicchieri, aperitivi colorati, bambini, cellini sospesi a mezz'aria, di... La ragazza in viola gira l'acqua. A coda di rovine. Spicca il volo. Poi piega verso la torre di Mestre. Chissà dove si sarà fatta il nido.